Preghiera della Sera Concedimi, Signore, la forza di rinunciare a tutti questi insulti e inganni. Mio Dio, che insegni le beatitudini, inscrivile nel profondo della mia vita. Venga il tempo in cui il mio cuore sarà povero, puro, umile e dolce, pacifico e pieno di gioia anche nelle calugne a causa del Tuo nome. Così, come il poverello d'Assisi, conoscerò la gioia perfetta. Amen